Vieni, Flop! Arrivo, Bing! Coco! Ciao, Bing! Ciao, Charlie! Ciao, Bing! Ciao, Tanto! Ciao, Tanto! Ciao, Bing! Ciao, Sula! Qualcuno è a differenza! Stai bene, Bing? Sì! Va bene! L'aspirapolvere Proprio dietro l'angolo nella nostra città Oggi Bing un pasticcio combinerà Una bella tazza di caffè Tranquillo, Bing! È un pasticcio da poco Facciamolo bere alla spugnetta ranocchietta Sì! Alla spugnetta ranocchietta! Che sete alla spugnetta ranocchietta? Hai ragione! E ora torniamo alla mia bella tazza di caffè Oh! Flop! Si è rovesciato di nuovo! Tranquillo, Bing! Un altro pasticcio da poco Alla spugnetta ranocchietta piace un sacco! La spugnetta ranocchietta ha sempre sete! Flop, ho fatto cadere i cereali Lo vedo Forse la tua macchinina farebbe meglio a stare sul pavimento Bing! Bing! Sì, così non tamponerà di nuovo i cereali Credi che la spugnetta ranocchietta si berrà i cereali? Che sciocchino, Flop! La spugnetta ranocchietta mangerà i cereali! Non credo che la spugnetta ranocchietta possa mangiare i cereali Mi chiedo chi possa farlo Posso mangiarli io? No, sono caduti per terra Ma conosco qualcuno che mangia le cose cadute per terra? Lo so, Vuvu! Sì, andiamo a tirare fuori l'aspirapolvere Vuvu, è ora di svegliarsi Vuvu, abbiamo uno spuntino per te Niam, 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 niam Per terra ora la ferra Ciao, Vuvu Ciao Vuoi mangiare un po' di cereali? Sì, grazie Ha detto di sì Mi sembra ottimo Oh, lo posso fare io? D'accordo, Bing Sei pronto? Posso accendere l'aspirapolvere? Sì! Vai, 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 vai! Senti il rumore che fanno entrando nel suo pancino Deve essere molto affamato Niam, niam, niam Ce ne sono altri, Bing Oh, eccoli! E anche là sotto, Bing Oh, eccone altri! Fatto? Ancora quelli? Va bene Oh, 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 oh Oh, oh! Oh, fanno smettere! Bing Che succede? Vuvu ha mangiato la mia macchinina Vuvu ha mangiato la tua macchinina Oh! Vuvu, dov'è la mia macchinina? Devi ridarmela subito! Vediamo se possiamo recuperarla E come? Ora lo aprirò e cercherò la tua macchinina dentro il suo pancino Ma gli farai male? Oh, tranquillo Vuvu non sentirà niente Lui ha un contenitore Che cos'è un contenitore? Guarda, è dentro lo sportello Che apre il pancino di Vuvu Oh, oh Non preoccuparti E spostati un po' più in là Uscirà un bel po' di polvere Oh! Coraggio Vediamo un po' Ah, ah Ecco dove eri finita Guarda Quella non è la mia macchinina Ecco fatto La mia macchinina! Perché Vuvu ha mangiato la mia macchinina? Deve averla mangiata per sbaglio Ha fatto un pasticcio Vuvu Non mangiare macchinine O ti verrà mal di pancia Dopo aver mangiato tutti quei cereali e la tua macchinina Sarà meglio che Vuvu faccia un sonnellino Ok Ciao ciao Vuvu Ciao ciao Adesso voglio dormire E non mangiare macchinine Ok Ecco fatto E ora Non preoccuparti Floppo È un pasticcio da poco Già Stavolta L'ho fatto io il pasticcio Vuvu mangerà tutto Ma certo Adesso non fare il cattivo E non mangiare la mia macchinina Vuvu Ok Coraggio Puoi spingerlo tu il bottone Bing? Sì Ok Vai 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 Grazie Bing E ora torniamo alla mia bella tazza di caffè Devi ringraziare Flop per quell'ottimo caffè Grazie Flop Ciao Ho rovesciato i cereali sul pavimento Ops Così ho aiutato Flop a pulire E Vuvu se li ha mangiati tutti Ma Vuvu ha inghiottito la mia macchinina E io non riuscivo a riprenderla Poi Flop l'ha tirata fuori dal pancino di Vuvu Io non potevo farlo perché l'aspirapolvere è un oggetto elettrico Non è grave combinare un pasticcio Ma devi stare molto attento quando pulisci Combinare un pasticcio È una cosa da Bing L'abbiamo pulita L'abbiamo pulita L'abbiamo pulita